Ciao ragazzi, vi do il benvenuto in questo nuovo video di The Sound Channel. In questo video andiamo a vedere come all'interno di Cubase è possibile convertire un file da stereo a mono e viceversa senza dover uscire da Cubase o esportare ed importare successivamente file. Ora, come vedete, abbiamo una traccia stereo. Non dobbiamo far altro che selezionarla con il tasto sinistro del mouse, chiaramente, clicchiamo su audio e andiamo a cliccare su trova nel pool gli elementi selezionati. Come vedete, Cubase già ci evidenzia la traccia che precedentemente avevamo selezionato. Clicchiamo con il tasto destro del mouse e clicchiamo sul pulsante converti file. Cliccando ci si apre questa finestra. Dobbiamo cliccare frequenze di campionamento, mantieni, risoluzione in bit, mantieni, ma andiamo a cliccare qui su canali. Clicchiamo mono perché la nostra traccia è stereo e vogliamo convertirla in mono. Decidiamo poi in pratica di mantenere il formato del file, dato che a noi ci interessa solo avere la stessa identica traccia ma convertita in mono. E decidiamo su opzioni di sostituire direttamente il file, dato che non ci interessa mantenere la vecchia traccia. Come clicchiamo ok, confermiamo successivamente e come vedete, senza essere dovuti uscire da Cubase o importare successivamente la traccia in mono, abbiamo già la stessa traccia di prima ma in mono, non è più stereo come vedete. Si può fare chiaramente lo stesso procedimento inverso, ovvero da mono a stereo, sempre nello stesso metodo, ovvero selezioniamo la traccia, clicchiamo su audio, clicchiamo su converti, trova nel pool gli elementi selezionati, tasto destro del mouse, converti file, clicchiamo su stereo questa volta. Cliccando ok e confermando successivamente, la traccia non è più mono, ma è diventata stereo. Ora, spero che questo video sia utile a qualcuno. Resto a vostra disposizione, lasciatemi pure qualche commento, qualche domanda e mi raccomando, iscrivetevi al canale. Grazie a tutti, una buona giornata.